4, 3, 2, 1, vai a ceno destro, lungo lungo e a re il tornante sinistro, gira, tornante sinistro, gira, per, tornante destro, tornante destro, per, sinistra 2, corda, sinistra 2, corda, in a ceno destro, e stai sinistro, diventa a destra 4, tieni, e 50 a re il sinistra, 3, meno, 3, meno, corda, in, a ceno destro, e 30 a re il tornante sinistro, per, bravo Luca, sfrutta tutta la strada, a ceno destro, e 20, sinistra 2, corda, in destra 2, e dopo diventa tornante destro, dopo tornante destro, 50, destra 4, per sinistra 3, meno, corda, corda 3, meno, in, destra 4, in sinistra 5, fidati, e 50, sinistra 3, meno, gira, corda, per, destra 3, meno, destra 3, meno, per, a ceno sinistro, destro, e sinistro, fidati, e 30, stai sinistro, in destra 3, destra 3, in, sinistra 3, fidati, 3, fidati, 50, alla zebra tornante sinistro, lungo, 100, alla zebra tornante destro, gira, tornante destro, gira, 100, più 100, a re il stai sinistro, in sacrifica, in destra 2, meno, destra 2, meno, per, a ceno sinistro, e 30, stai sinistro, in sinistro, in sinistra 2, meno, in, a ceno destro, 100, e a cartello, sinistra 4, fidati, corda, per, a ceno destro, e attenzione alla zebra tornante sinistro, sale, gira, sconnessa, per, tornante destro, gira, sale, tornante destro, gira, sale, 30, stai sinistro, in sinistra 4, fidati, in, a ceno destro, e 50, attenzione, destra 2, in sinistra 4, 50, a ceno sinistro, e centra la zebra, tornante sinistro, gira, stacca bene, via, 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 per, destra 5, fidati, 70, tornante destro, per, sinistra 3, stai sinistro, in destra 3, fidati, per, accenno sinistro, destro lungo, e accenno sinistro, e sinistra 4, fidati, in accenno destro, e centra a vista, e stai sinistro, e casotto, sacrifica destra 4, meno, 4, meno, per, sinistra 2, fidati, 2, fidati, 50, a ceno sinistro, e 70, stai sinistro, in cambio strada, destra 90, scende, sconnesso, occhio, pulito, eh, per destra 4, lunga, fidati, e 30, al giallo, destra 3, fidati, e 20, sconnesso, e attenzione, destra 2, chiude, sconnesso, 2, chiude, sconnesso, cambia passore, eh, per sinistra 3, meno, e a real, diventa 2, gira lunga, sconnessa, per, accenno destro, meno, in accenno sinistro, e 30, destri, in sinistra 4, fidati, e 20, al primo pallo, attenzione, sinistra 2, per, destra 2, sconnessa sporca, 2, sconnessa sporca, 70 sconnessi, e attenzione, e fine del sporco, in sinistra 2, fidati, 20, destra 2, sconnessa sporca, destra 2, sconnessa sporca, per sinistra 4, e 30, sacrifica, accenno destro, in sinistra 2, in destra 2, per subito, sinistra 2, gira, scivola, 30, sconnessi, accenno destro, per al cartello, diventa destra 3, meno, fidati, sporca, subito, destra 2, non tagliare, 2, non tagliare, 30, a real, sinistra 4, sconnessa, e a rosso sinistra 3, lunga, per, alla pianta, sinistra 2, meno, e 70, a vista, accenno destro, sconnesso, eccenta al palo interno, sta in sinistro, in sinistra 4, in attenzione, destra 4, meno, sconnesso, per, accenno destro, e 20, accenno destro, scende, e 50, accenno destro, sconnesso, e sinistro, e 70, al palo, attenzione, destra 3, meno, meno, in sinistra 2, fidati, apre, in 50, ritarda destra 2, su ponte, sporca, eh, in sinistra 3, bravissimo, per destra 2, sale, non tagliare, 30, accenno destro, e 50, destra 4, e 30, cartello, accenno sinistro, stai sinistro, in destra 3, in destra 3, per sinistra 3, tieni occhio, per dopo diventa sinistra 2, gira sale, 2, gira sale, per, a rail, destra 2, apre, diventa 3 scorri, 3 apre, diventa 3 scorri, in destra 3, in sinistra 3, meno, e alla pianta, destra, sinistra, occhio interno, e 50, stretto, la sconnessa, e 30, sconnessa, rail, destra 4, sconnesso, in sinistra 4, fidati, e 50, sconnessi, destra scende, e tosso, meno, sacrifica, Sceco, in sinistra 2, e accenno destro, e al muro, sinistra 2, gira sporca, in destra 2, sconnessa, sporca, in accenno destro, lungo, diventa 4, sconnessa, sporca, per accenno sinistro, sconnesso, e destro, sconnesso, in sinistra 2, per, accenno destro, e sinistra 2, apre, in destra 3, sale occhio, esterno, e 30 sale, dosso, in sinistra 3, meno, 50, a vista, e alla staccionata, sinistra 2, occhio, 100, a vista, sinistra 4, in destra 3, fidati, sporca, sporca, per, sinistra 3, e 30 destri, in sinistra 3, fidati, 3 fidati, 30, accenno destro, e 50, attenzione, ritarda, destra 2, su ponte, in sinistra 3, e 50, cartello sinistra 3, non tagliare, fidati, 100, stai sinistro, in destra 4, fidati, piena, non tagliare, e 50, rail, tornante destro, sale, tornante destro, sale, occhio interno, per, ritarda, tornante sinistro, sale, bravo, accenno destro, e ritarda, diventa tornante destro, ritarda, diventa tornante destro, accenno sinistro, destro, e 50, affinerei, sinistra 3, fidati, e 50, attenzione alla pianta, destra 2, gira sporca, destra 2, gira sporca, in sinistra 3, stai destro, in sinistra 2, per, sinistra 2, sporca, in destra 2, in sinistra 2, apre, 30 destri, attenzione, rail, destra 2, sporca, rail, destra 2, sporca, 50, sinistra 3, lunga, lunga, fidati, fidati, è di questa, 50, destra 4, fidati, non tagliare, destra 4, fidati, non tagliare, 30, sporco, e accenno destro, e attenzione, sinistra 2, gira due tempi, 1, 2, 2, per accenno destro, non tagliare, in sinistra 4, fidati, e 50, fine muro, destra 2, sporca, non tagliare, in sinistra 2, e 50, a vista, non tagliare, e all'albero storto, sinistra 2, fidati, 30, accenno sinistro, e destro, non tagliare, per destra 2, più, non tagliare, sporca, per sinistra 4, meno, per, attenzione, ritardo a destra 3, chiude, e apre su ponte, non tagliare, 70, fine d'ossato, alla ringhiera, stai sinistra, in destra 3, sporca, non tagliare, 100, sconnessi, alla legna, sinistra 3, fidati, 70, al palo, ritardo a sinistra 3, fidati, sconnesso, e 50, chicane, entra a destra, entra a destra, sinistra a destra, 30, buche, e 20, sconnessi, in destra 2, scorri, sporca, non tagliare, e 30, cartello, stai destro, e straclifica, addosso, scivola, in sinistra 2, meno, accenno destro, e 70, accenno destro, e 30, a cartello, a sinistra, in sinistra 2, per, destra 3, per, sinistra 2, due, tempi, sinistra 2, due, tempi, 1, 2, per, destra 3, in sinistra 3, fidati, per, attenzione, destra 2, e 50, sinistra 4, meno, fidati, questa è quella che non ti torna, eh, falla lunga, e ritarda a sinistra 2, lunga, ritarda a sinistra 2, lunga, 20, destra 3, diventa 2, su Ponte Occhio, su Ponte Occhio, 70, sconnessi, al traliccio, a sinistra 3, tossata, scieca, per, al palo, sinistra 3, fidati, tieni giù, tieni giù, 50, al palo, sinistra 3, fidati, per, destra 4, sconnessa, fidati, non tagliare, e 50, allo specchio, sinistra 2, sconnessa, in, destra 2, sconnessa, per, sinistra 4, fidati, 100, più 50, sconnessi, e al traliccio, sinistra 2, fidati, 100, al pista, stai sinistro, in accenno destro, per, alla legna, attenzione, destra 2, meno, sconnessa, sporca, per, sinistra 3, meno, e a rosso diventa 2, fidati, non tagliare, 50, sconnessi, accenno destro, e 20, sconnesso, e destra 5, non tagliare, per, accenno sinistro, per, accenno destro, in attenzione, sinistra 3, fidati, 100, giù, ora, eh, sinistra 5, fidati, destra, 100, destri, fine, in sinistra 3, mamma mia, bravissimo, bravissimo. Grazie a tutti.